sentivo i pollici che tolto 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 la seconda volta che sono arrivato se sono arrivato troppo veloce se l'ho scavalcata grazie a tutti a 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